Bella ragazzi, come sempre il vostro Zektor che vi parla oggi sono qui, sono tornato sul mio canale in compagnia di il grandissimo Dexter Ciao a tutti amici, oggi ci faranno male gli avversari Esatto, perché come vedete allora innanzitutto siamo su COD Sì, ho preso la palla, ho preso la palla Sì, te corri, vai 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 Sì, te corri, vai Ma che copertura Come cazzo la si lancia Vai, corre Ho sbagliato tutto Ho sbagliato tutto Te l'ho fatto una copertura assurda e poi vabbè, ma l'ho già incurato Vai, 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 prendi la palla Sai un trucco Dex, un trucco che quando hai la palla e hai un nemico davanti, te lanciagliela Che lui automaticamente la prende e non ti può uccidere Quindi te lo uccidi di conseguenza, è bellissimo È un bug che naturalmente passeranno, però Io vedo la gente che vola Cioè Iron Man, c'è Iron Man, via Dov'è la palla, dov'è la palla Ok, provo ad andare a prenderla Qui ci sono tre camper esattamente Cioè i nostri amici stanno camperando Vado, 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 vado Ce l'ho, l'ho presa Via, corri, corri, madonna Il bello è che adesso mi vengono No, sì, l'ho coltellato Mamma mia, che numero Un altro, l'ho coltellato Punto No, l'ho mancato il canestro, no Dammi la palla, vieni qua Dov'è? Stiamo perdendo Goal L'ho fatto Ok, andiamo, grande Andiamo così, vai, vai Mi ho coltellato i due, regà Prendi la palla, prendi la palla Ce l'ho io Ho la palla Via, via, corri, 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 scappa Vai, vai che ti copro da qua C'è il nemesis, dove cazzo è? No, ce l'ho dietro, non andare lì No, tiragli la palla in bocca Gli ho tirato la palla E lo ha ammazzato Non muore Non muore Non ci credo Non muore Quelli che hanno la palla non muoiono Incredibile amici Hai visto il trucco però? Ok, il trucco È stronzissimo È stronzo se funzionasse Non ti è andato? No, giuro Cioè, va Funziona Però, oh, attenzione Canestro, cazzo No No, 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 no È big fail Ok, no, non l'hai fatto? No No Stiamo perdendo 2-1 Adesso la vado a prendere subito La vado a prendere Bravo, è morto Ma perché? La palla si sposta Non capisco Chi è che la prende? Io credo di avere qualche problema Perché ho i proiettili invisibili Non uccide gli avversari No, no, no Dobbiamo sempre ficcare la palla dentro Ma Il problema è che Mama Che numero Il problema è che c'era qualcuno dei nostri che Ah, ok Proteggela in fondo È in fondo Guardate Sector Li sto uccidendo tutti Massacro Ok C'ho la palla io adesso, eh No Gliela lancio Lanciagliela Cazzo l'ho mancato Però è andato giù lo stesso Ok Bella, rega Bella, bella Dai, dai così Minchia L'ha presa qualcuno di loro Grandi l'hanno ucciso Bravissimi Vai, raccogliete quella palla L'accogliete quella palla Lezza Sto in serie Io sto in serie Beato te che riesci a ammazzare i nemici Io non ci riesco Ma guarda questi Tutti sopra la jeep stavano Non muoiono Lezzi No No, la palla è mia La palla è mia No L'hanno presa Madonna Madonna faraonica Invisibile Ho preso la palla Corri Corri Vai, vai, vai Corri Ce l'ho dietro, cazzo No, ma guarda come corro Guarda come corro Guarda come corro Fai punto Goll Andiamo E vai Come va Dex Come sei messo te Non entra nei colpi Non è colpa mia Ma che arma stai usando Una merda Oh c'è la palla C'è la palla Vanno a far punto Vanno a far canestro Ah ci sei te Dex Ci sei te C'ero io Sì L'ho difesa L'ho difesa Però mi hanno ucciso lo stesso Però l'ho difesa 2 a 2 Regà intervallo 2 a 2 Dai, dai Sono ultimo Sei ultimo No, no, non sei ultimo Perché ne è entrato uno che fa 0-0 Quindi non sei ultimo Eh, non entrano i colpi No, ve lo giuro comunque Cioè io tiravo palla a quella La prendevo in mano Gli scaricavo un caricatore Gli scaricavo Gli scaricavo un altro Non moriva No, no, no Ok, c'ho la palla C'ho la palla signori Vai, vai Ti scorto Ti scorto per modo di dire Tranquillo Tranquillo Tanto sto volando L'ho saltato Ecco Gol Che cazzo ho fatto Mamma mia Io mi diverto troppo Questa potetta qua Ed è scemi Però è bellissima Abbiamo fatto punto Non si sa come Sì, sì Ho fatto punto Ho fatto punto Ho fatto tripletta Signori E la peppa No Ma perché nel nostro spawn Devi andar nel loro Corri Ecco dai Dai, dai Prova a scorto Guarda il drop shot Prova a scortarti Corri Corri Ma che sta fa questo? Che sta fa questo? Cazzo ma non devi Ma che sta fa quello? C'è la palla lì Adesso provo Non c'ho una granata Merda Non è successo niente Ce l'ho Ce l'ho Corri Corri Ah mi spara Ci sono vivo E' pieno di camper Punto Andiamo Andiamo pareggio L'ho messa L'ho messa L'ho insaccata E' qua E' qua Lo vado a uccidere Prendilo Giappalo Maledito Dove cazzo è? No Guardate Due ne hanno fatti Come ho fatto questo? Come cazzo ho fatto E' la schiacciata Se la schiacci Fai doppio punto Ma che cazzo vuol dire? Ma guarda questo Dietro al muro Ok Guardate il buca Accoltella Accoltella tutti Vai Vai Salta Vai Dexter T'ho coperto il culo Ce l'hai indietro No Cazzo dov'è? No Vai schiaccia sta valla Lo sto uccidendo No No Corri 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 Ma che cazzo vai Ma dove va? Dove va? Vai nella spawn Corri Faccio strada Faccio strada Vai come on Oddio L'ho ucciso Vai esci No È finita 6 a 4 11 27 Viva A Dex non gli entrava in i colpi Però veramente è una modalità fantastica Dex vuol dire qualcosa su questa modalità Visto che No è una bellissima modalità Giocata Comprate Call of Duty Soprattutto Perché Questo gioco È il gioco Della vita Però io ho vinto in stile Se vai a vedere il mio personaggio È quello con più stile Hai vinto in stile Hai vinto in stile Guarda gli altri non si possono vedere Ecco quindi insomma Dopo queste parole di Dex Io vi saluto naturalmente Lo ringrazio per la disponibilità Come sempre Speriamo di avervi fatto divertire Vi avervi fatto strappare un piccolo sorriso Vi ricordo di lasciare un piccolo mi piace Un piccolo commento Noi ci sentiamo prossimamente Sempre qui sul mio canale Con tanti nuovi video Un saluto Ciao campioni